e 4 4 ragazzi e non basta 4 raga basta voglio 4 dai ti fai in barriera quello della manta Pippi, vieni dietro la quattro Pippi vai in copertura su quella dell'avvento Vieni, vieni E' la prima e la vale, raga, dai Un po' meno, ok Dai, e Pippi, là Vale, e c'è quella Dai, attacca, attacca